Enter, accedere, believe, credere. Credere, believe, credere. Note, nota, note, nota. Note, nota, note, nota. Course, curso, course, course. Course, corso, course, corso. Sleeve, manica. Sleeve, manica. Sleeve, manica. Sleeve, manica. Score, punto. Score, punto. Score, punto. Score, punto. Business, attività commerciale. Business, attività commerciale. Business, attività commerciale. Business, attività commerciale. OVEN, FORNO EXAM, ESAME HONEST, HONESTO ENTER, ACCEDERE ENTER, ACCEDERE BELIEVE, CREDERE BELIEVE, CREDERE NOTE, NOTA NOTE, NOTA CURSO, CURSO CURSO, SLEEVE MAMICA SLEEVE MAMICA SCORE PUNTO SCORE PUNTO BUSINESS ATTIVITÀ COMMERCIALE BUSINESS ATTIVITÀ COMMERCIALE OVEN FORNO OVEN FORNO EXAM ESAME EXAM ESAME HONEST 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 130 IN 0 11 16 15 16 20 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti